Stai registrando? Sì, sì. Bravo. Viagli? Eh, eh. Non lo fa andare lontano, ma io non lo vedo. Non lo vediamo di far l'asterale. Troppo alto. Invece me lo provo a far l'asterale, capito? Togli, togli, vieni vicino a me, vieni vicino a me. No, troppo veloce. Non lo provo a far tutto al contrario, capito? Dov'è, vieni vicino a me. Ok. Da questa parte è qua. Togli, vieni vicino. Togli, toli. Togli, toli. Ok. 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 Ok.